Sorpresa! No, ma com'è? Il vostro campo di forza non è più un problema, ora che abbiamo questo! Quello è il mio Morpher! Aspetta! Tu non dovresti essere qui! Beh, neanche tu! Non importa! Un umano e mezzo dinosauro non mi impediranno di completare la mia missione! Non complicate le cose! Fatevi da parte! Il mio capo è convinto che gli Sporix sono proprio lì! Mi dispiace, ma se li vuoi, prima dovrai vedertela con me! Speravo che lo dicessi! Quali sono le ultime parole dell'ultimo dinosauro? Dietro di te... Connessione al Morphin Grid! Fatti sotto, ragazzone! L'avevamo appena aggiustato! Per fortuna eri ancora qui! Una gran fortuna, vero? Proprio così! Ti darò una bella lezione, così impari a rovinare i miei piani! Facciamo un viaggetto! Fatti valere, Amelia! Boontower? Che ci fai qui? Mi hai ingannato! È vero! Non ci è voluto molto! Piccola peste! Ti aiuto io, Amelia! Preparatevi! Questa montagna sta per raggiungere nuove vette! Oh, accidenti! Solon, schiera il T-Rex Champion Zord! Guardate le mie braccia! Sono un vulcano di potenza! E vai! Amelia! Ci pensi tu? Sì, andate! Sei forte! Facciamogli vedere che cosa sa fare uno Zord! T-Rex Champion Zord! Combattimento! Connesso! E adesso si bolla! Imbarazzante! Facciamogli passare una montagna di guai! È il momento! Morso esplosivo! Rispedito al vittente! Continua a rimbalzare gli attacchi! Voi, Ranger, state per essere tutti distrutti! Hai detto distrutti? Ci vogliono due T! Non sai neanche scrivere! Che cosa sei? Un dizionario! Se n'è andato! Aiutiamo gli altri! La squadra ha bisogno di noi! Ok, vediamo! L'Anchilosauro è corazzato! Troviamo il Megazord in formazioni Ankylo! Sì! Potrebbe funzionare! Solon, schiera l'Ankylo Hammer Zord e il Tricera Blade Zord! Sì! Combinazione! Combinazione! Megazord Tino Fury! Formazione Martello! Ottima idea! Può funzionare! Siamo tutti pronti? Avanti! All'attacco! I vulcani sulle braccia sono indistruttibili! Dobbiamo riuscire a trovare un modo! Doc, Doc! Niente da fare! Se la velocità non aiuta, proviamo con la forza! Usiamo il martello! Mio nonno mi ha insegnato a usare il martello a sette anni! Mi sono schiacciato il pollice, ma stavolta andrà molto meglio! Ops! Ma che succede? È stato fantastico! Che colpo di fortuna! Il mio braccio! Il vulcano è bloccato! Ora possiamo sconfiggerlo! Sono l'unica a trovare la cosa sorprendente! La vittoria non è ancora assicurata. Dobbiamo continuare a combattere! Spada Mega Furia! Mega Giordino Fury! Mega Colpo Martello! Vittoria Dino Fury! Grandi! Lo Sparix potenziato! No! Dovevo prenderlo io! Sei stato lento! Oggi è proprio una giornata sfortunata! Grandissima! Sei diventata brava a usare il potenziamento! Se vuoi che ti insegni, prendi appuntamento con la mia segretaria! Aspetta! Tu hai una segretaria! Ma no! Che c'è? Che c'è? Sto per diventare grandissimo! Sembra che si stia divertendo! Sapete una cosa, Ranger? Mi unisco a lui! È ora di schierare il Mega Zord! Allora me ne torno alla base! Ranger! Affrontate il vostro destino! Vuoi la rivincita? Chiamate i vostri Zord! Schiera il T-Rex Champion Zord! Trichera Blade Zord! Ankylo Hammer Zord! Tiger Claw Zord! Stego Spike Zord! Non ho paura di un mucchietto di fossili! Mostriamogli di cosa sono capaci! Combinazione! Connesso! Fatti sotto! Mega Zord Dino Fury! Formazione Guerriero! Non basterà fermarmi! Ehi, molla l'osso! Se è quello che vuoi... Mars Esplosivo! Bene, continuiamo così! D'accordo! Doppio pendente Dino! Tocca a me! Cannone Ankylo! Trivella Stego! Tocca a me! Ah! Ahiai! Così non va bene! Renditi utile, Cagnaccio Pulcioso! Dietro di voi! Uh! Ho commesso un grosso errore! Ops! Buono, bello! Oh! La mia è proprio una vita da cani! Ti prendo io! Oh! Che talento sprecato! Volevo che cantassi alla mia festa di compleanno! Tutto qui quello che sapete fare! Pronti o no, Ranger? Ora arriva il boom! Sta per fare fuoco! Attacchiamolo dall'alto! Pronti? Saltate! Facciamola finita! Spada Mega Furia! Mega Zordettino Fury! Mega Fendente Dino! È fatta! Vittoria Dino Fury! Bravo! Vieni da Mukus! Due prese al volo su due! Ridammelo! Appartiene a Void Knight! Prova a ripeterlo! Bella presa, Easy! Grazie! Mukus c'era quasi, ma qualcosa deve averla spaventata! Che succede? Oh! Avrà trovato quello che cercava! Chi lo sa? Riportiamo questo Sporix alla base! Se la memoria non mi inganna, prima eravate in tre! Che è successo? La cattiva notizia è che Boom Tower è esploso! Ma la buona è che ho lo Sporix potenziato di Wolfdenk! Meglio di niente! Non c'è di che! Hai visto, Mukus? È questo quello che si ottiene a fidarsi di uno stupido come Boom Tower! Già, ma almeno è carino! A me interessa il suo potere! Non è sufficiente! Ci stiamo mettendo troppo tempo, così non va bene! Ci serve un piano! Levati dai piedi! Ehi, capo! Aspetta! Poverino! Si vede che ha bisogno di stare un po' da solo? Ti prego, perdonami! C'è stato un altro contrattempo! So che sei impaziente! Lo siamo in grambi! Ti prometto che non ci vorrà molto! Qualunque sia il prezzo! Presto saremo di nuovo insieme! Amore mio! E così li avete trovati! Puoi dirlo forte! E stanno per saltare in aria! Riuscirò a impedirlo! Il mio Zord è vicino! Devo salvarlo! Connessione al Morphin Grid! È troppo tardi, Ranger! Il tuo Zord sta per diventare un bubolo di rottami! Ragazzi, mi ricevete? Easy, ti prego, dacci buone notizie! Ho trovato gli Zord! E vai! Ma Boom Tower e Mukus hanno usato una bomba trivella per distruggerli! Ehi, così non vale! Ti avevo detto di darci solo buone notizie! Brine Blast sta di nuovo per pioverci addosso! Ha finito di ricaricare! Dobbiamo salvare i nostri Zord dalla bomba! Ma ormai è troppo in profondità! A meno che... Attirate Brine Blast qui! Farà esplodere la montagna per noi! Ottima idea, Easy! Dai, ragazzi! Ora tocca a noi correre! Ehi! Torna subito qui! Non riuscirai a seminarmi! Ho un'ottima resistenza! Vieni a prenderci! Speriamo che funzioni! Sì! Va, Tiger Claw Zord! Gatto cattivo! Possa via! Bentornato, vecchio amico! Vieni qui, Micho Micho! Combinazione! Ce l'abbiamo fatta! Appena in tempo! Mega Zord dino Fury! Formazione Artiglio! Proviamo i propulsori! Oh no! Sono a secco! Spada Mega Furia! Mega Zord dino Fury! Vittoria Dino Fury! Vittoria Dino Fury! Vittoria Dino Fury! Dove è finito quello Sporix? Deve essere da queste parti! Lo Sporix non cade mai lontano dal mostro! Avete ottenuto il vostro Zord! Ma questo è nostro! È fuggito di nuovo! Tranquilla, Isi! Abbiamo salvato il tuo Zord! Già! Ora manca solo il mio! Tra qualche giorno, Solon avrà ultimato il dispositivo! Faremo in tempo! Giusto! Tempo! Tempo! Oh no! La gara! Non ho mai tagliato il traguardo! Non ancora, almeno! In effetti... Sì! Hai ragione! Grazie, Avi! Fatti volere! Coraggio! Puoi farcela! Buona fortuna! Sta tranquilla, Mona! Vedrai che arriverà! Eccola! Che ti dicevo? Non lasso mai una gara a metà! Bravo! Ben fatto! Meglio tardi che mai! Brava, Isi! Bella gara! Ehi! Sei grande! Datemi un attimo! Lily! Hai un secondo? Sì! Ti ho trattata molto male! Devo chiederti scusa! Volevi soltanto aiutare un'amica, come hai sempre aiutato me! Mi perdoni? Certo, è ovvio! Mi hanno detto che cosa hai fatto! Potevi lasciar perdere, ma hai scelto di aiutare Pearl! Sei stata pazzesca! Come hai detto tu, vincere non è tutto! Anche se desideravo tanto a quella medaglia! Perché non prendi questa al suo posto? Per lo spirito sportivo! Wow! Grazie, Coach! Vado da loro! Dovrei trovare tu gli Zon! Ok, buona fortuna! Portale Cosmico! Attivazione! È il momento! Stai cercando gli Zord gemelli? Seguimi! Yeee! Fatti di sotto! Whee! Quindi vi serve aiuto? Puoi dirlo forte, Zaito! Allora, cinque contro uno, eh? Uno e mezzo? Oh, che carina! Iperchiavedino! Pronta! Fatevi sotto! Oggi ho affrontato i miei incubi! Ora tu affronterai i tuoi! Iper... Colpo! È l'azzo frusta! Gravi spena! D'accordo! Ora calmatevi! Colpi sprint! Adesso basta! Ah! Ah! Guardate! Credo che quelle sfere siano piene di gas! Dopo le palle di cannone, i guardiani! Divertitevi! Palle di cannone? Ah! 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 Quel gas sta provocando le esplosioni! Ha ragione! Accidenti! Basta una scintilla ad attivarlo! Una sostanza invisibile ed esplosiva! Dobbiamo stare molto attenti, ragazzi! Da questa parte, Ranger! Gli ezzorde sono vicini! Ha ragione! Come promesso! Grazie! Hai salvato i miei amici! Ti auguro buona fortuna! Portale cosmico! Attivazione! Una sola scintilla ed esplode tutto! Avanti! Adoro le esplosioni! Ci stai sfidando? Come fai ad arrivare sempre al momento giusto? Ciao, ragazzi! Allora, questo è il famoso Boom Tower! Conosciamoci meglio! Attento! Niente scintille! Certo! Questa mossa è diversa! Chiave di nombra! Armatura ombra! Sono il Gold Ranger e ho un'ottima mira! Le hai risucchiate in un buco nero! Esatto! Niente male, eh? Ora buttiamo questo rifiuto nella spazzatura! Allora è il momento di diventare l'Ordume! Solon, schiera il Mosa Razor e lo Shadow Raptor Zord! Guardatela! Mosa Razor Zord! Combattimento! Combinazione! Connesso! M'ho lasciato un Megazord! Connesso! Megazordino più un'informazione guerriero! Doppio tendente dino! Tridella strego! Ora tocca a me! Spada Mega Furia! Mega colpo ombra! Maledetti buco nero! Vittoria di nozioni! Vittoria di nozioni!